Com'è stato? Bello, squallido, no, eccitante, me lo devi dire, me lo devi dire. Ma vuoi affrontare almeno una volta una cosa razionalmente? Ti facevi fare queste scene ridicole. Vattene. O te ne vai tu, o me ne vado io. Vattene, vattene, vattene. Vattene, ho il diritto di stare da sola, vattene. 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 Vattene.